La bellezza di Totò è la bellezza di Napoli. Napoli, si fa presto dire, sembra una città, non lo è una nazione, è una repubblica. Veramente, tra Ferrara e la Luna ci può essere il mondo, per citare una mia canzone. Però sicuramente tra Marte e l'Africa c'è Napoli. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento. Però io, sono uno che guarda le cose con stupore, ho preso tutto quello che potevo prendere da Napoli. Io non posso fare a meno di, almeno due o tre volte al giorno, di sognare di essere a Napoli. Sono 12 anni che studio 3 ore alla settimana napoletano, perché se ci fosse una puntura a fare intramuscolo e con dentro il napoletano, tutto il napoletano, io costerebbe 200.000 euro, me la farei per poter parlare e poter ragionare come parlano e ragionano loro da millenni. Napoli è il mistero della vita. Bene e male si confondono, comunque pulsa. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, sono vecchio Ferrara, davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Cominciamo con le domande che arrivano dai nostri internauti. Stefano Damaglie, c'è una città in particolare a cui tieni e che ti ispira nella composizione delle tue opere? Beh, in assoluto Napoli. Cioè, io sono Napoli dipendente per molte ragioni. Innanzitutto per la grande cultura di questa città, per quello che rappresenta nella nostra cultura, dalla filosofia, dalla sociologia, dalla musica, dalla poesia. Salvatore Di Giacomo, che è l'autore di capolavori della canzone napoletana del Novecento, non ha niente da invidiare a Petrarca. Il testo di Era di Maggio, che è una delle più belle cose mai scritte, secondo me è un testo universale. Ecco perché poi ho scritto Caruso dedicandolo alla mia voglia di essere napoletano. Cristina da Pisa, quanto hanno influito su di te le canzoni napoletane? Tutto. Voglio dire, uno, ho avuto anche la fortuna di fare un concerto a Taormina con Ray Charles, che è stato il mito della mia giovinezza. Mi ricordo, ero lì ed è stata una cosa adolescenza. Ho avuto la possibilità di suonare con Chet Baker, con tutti, ma quando ho avuto la possibilità di passare una sera con Roberto Murolo e sentirlo cantare, mi è venuto in mente tutta la bellezza del mondo, tutta l'estetica e i contenuti della bellezza del mondo. La musica napoletana al mondo non ha rivali. Una canzone napoletana che Lucio Dalla ha scelto, che è Anima e Core. Perché hai scelto questa canzone di napoletana? Perché innanzitutto ho avuto la fortuna, anzi mi sono proposto io di andare a cantare in una trasmissione di canzoni napoletane, perché come ho già detto amo la musica napoletana, perché la sento come una e noi la vedremo proprio da quella trasmissione. Esatto, e poi dopo ho scoperto questa canzone, che l'avevo nell'orecchio, chi è che non la conosce? Però mi sono fermato, dovendola cantare, ad analizzare il testo, ed è un capolavoro di sintesi, di normalità, senza nessuna ambizione poetica, e credo che nessun poeta, veramente poeta, abbia mai l'ambizione di essere poeta o di fare il poeta, perché se lo deve fare vuol dire che non lo è. E quindi questo testo di questa canzone, pensate, fu scritto dall'autore del testo per in qualche modo provare a far pace con la moglie con la quale aveva litigato. Poi uno mise la musica e nel pauperismo, nel poco di questa piccola cosa, la canzone diventò esplosa, un successo nel mondo. Tant'è vero che gli autori furono ricevuti dai reali d'Inghilterra. Quindi pensate che potenza ha la musica quando è naturale, quando non è semplificata, quando è semplice diventa grande. E solo la musica napoletana ha questo pregio. Te voglio bene assai, ma tanto tanto bene assai, è una catena ormai, e scioglie il sangue a rinde bene assai. Lorenzo Arbore, che Italia ha raccontato Lucio Dalla? Ma lui secondo me amava molto l'Italia. Era un italiano che secondo me innamorato della bellezza del nostro paese, della cultura, tutto gli serviva per ispirazione. E naturalmente Napoli.
perché non dimentichiamo che innanzitutto mi sorprese quando in una tournée con Francesco De Gregori, Banana Republic, uno storico concerto straordinario con un De Gregori straordinario, quale io sono grande ammiratore, e Lucio intonò Addio mia bella Napoli con una voce tenuile, che era una canzone che cantava proprio Caruso. Voi entrambi, tu e Lucio Dalla, amavate Napoli, no? Pur non essendo la vostra città. Che rapporto aveva con il Sud, Lucio? Lui aveva un grandissimo rapporto con il Sud, partiva dalla Sicilia e poi naturalmente poi non assolutamente amava le canzoni napoletane. Lui ha fatto una dichiarazione su Era de Maggio che dice che è la più bella canzone, ma il testo di Era de Maggio, la poesia di Era de Maggio vale, non so, la paragonava a quella dei grandissimi poeti, eccetera. Per la verità lui amava moltissimo le canzoni d'autore napoletane, quelle classiche, che non si possono nominare perché sono la festa della melodia, sono le canzoni più melodiose del mondo. E poi ha scritto quella canzone bellissima che ha scritto proprio nella stanza dell'Hotel Vittoria a Sorrento, dove era morto Caruso. E io capisco che la magia, sono stato in quella stanza, la magia che c'è vedere il golfo di Napoli di fronte, da quella stanza, e poi l'ispirazione. Ecco, quello bisogna dire, che lui a tutte le sue composizioni non erano pensate per vendere, erano frutto dell'ispirazione, che poi significa quando la canzone è veramente bella. Ma due occhi che ti guardano, così vicini e veri, ti fa scordare le parole, confondono i pensieri. Il grande onore per me è questo di aver partecipato, e fin quando ti incontriate in Maroc io sono sempre a cantare napoletano. Un fitto. Io sono un uomo del sud, nonostante io sia nato a Bologna, ma credo che la cicogna ci canti. Ma la prossima voglia voglio nascere qua, e il mio sogno è essere, nella prossima vita, di nascere qua, essere napoletano a tutti gli effetti, non solo in contatto. Ciao. E scioglie il sangue in the vene, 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 in the vene.